L'unica eco Taccio e lei non tace, parlo e lei parla di meno, urlo e lei si allontana. Poche volte dice quello che dico e non mente mai. Ripeto a me stesso quello che ho detto per vedere se è vero e lei dice di no. Sono la sua eco e quando vorrei svanire nel sole la coscienza fugge e si sparge, ondeggia e la perdo. Nei giorni comuni però lei ritorna per sostituire la mente e dirmi che è l'unica eco del mio vero essere.